La prima questione è rimettere in pista la forma partito e reimmaginarla oggi con forme nuove. È fatica, è come chiedere a uno che ha sempre fatto quelle cose, le ha sempre fatte bene con grande risultato, che deve trovare qualcosa di nuovo da fare. Avere la ricetta saremmo capaci tutti. Oggi però credo ci sia chiesto una capacità di flessibilità nel declinare la rappresentanza, il collegamento con le persone, con i mondi che sono intorno a noi, del dare cittadinanza a volte senza pretendere, come abbiamo preteso nel passato, delle adesioni di fedeltà immediate. Lo so che è fatica, perché anch'io ho fatto tutte le campagne per il proselitismo, per iscrivere la gente prima al partito, e poi quando ero nel sindacato ci si contava in base alle tessere che avevamo, quindi il tesseramento è un fatto importante. Per noi che siamo militanti il tesseramento è un fatto importante, e il tesseramento va fatto, e il tesseramento è un elemento di democrazia dentro al partito, però dobbiamo anche pensare che non possiamo più essere solo il partito delle tessere, che dobbiamo trovare un modo per far entrare, per coinvolgere, per dargli un ruolo di, come posso dire, per contare anche all'interno degli organismi del partito in forme di coinvolgimento, di partecipazione assembleare, altre rappresentanze che sono intorno a noi, altri gruppi, e andarli a cercare, andarli a trovare, avere in questo senso una capacità di accoglienza della diversità e della critica che può far sì che il partito diventa più duttile, più, come posso dire, più aperto, più tenda, ecco, più tenda. Oggi le tende in qualche modo con il vento si muovono, si spostano, rimangono comunque salde rispetto alle case che sarebbe una botta forte. Abbiamo avuto l'esperimento, abbiamo sperimentato qui nella nostra zona della bassa modenese e anche della bassa reggiana cosa significa quando arriva una botta forte su una casa che è solida ma che alla fine non regge rispetto a un urto che è troppo forte. Oggi noi abbiamo la necessità di trovare, secondo me, nel non buttare via tutto, perché tutto non va buttato via, nell'avere la capacità di accoglienza anche di sperimentare forme nuove senza giudicarle da questo punto di vista non degne, non idonee di avere cittadinanza nel nostro partito.